Ciao chi vantelera oggi ha deciso di fare questo quiz, ossia proverbiamo insieme Contro la forza la ragione vince sempre, non vale o non vale vince sempre Contro la forza la ragione vince sempre Il cane morde il cattivo, il gatto graffia o lo so fa costrazione Il cane morde il gatto graffia La coda è più lunga, bisogna aspettare da scotticare o quando si ha fretta La coda è più lunga quando non è più stretta Come mi suoni? Comare ti? Non giudico, aspetto sveglio e valido Come mi suoni? Comare ti? Non lo so, parlo a caso il cielo, non lo so Ti giudico A goccia a goccia si scava la pietra Se non vai nel terreno, si muovono le cose Si scava la pietra Non so ne se si è dominare La contentezza rende ricchi i poveri Viene dal cuore Viene dal cuore La contentezza viene dal cuore Al muro basso non ha una forma bassa Scavalca All'ultimo secondo mi credo mi ritengo le mani Non lo sappiamo neanche Facciamo tra le tre le pecore Vediamo cosa dice Ah mi ha detto il soldato Che complimenti Sarà un caso o davvero cultura Fatto sta che di provarmi tenentami davvero Eheh Pieno male Benissimo Tentiamo ammiglio a sfornarmi Durante le scene ed incontri Vi per cui partire da un vero colto Pieno male non lo intendete ora Vediamo Come vi sapete mettiamo sotto il basso Il link del test A subito